concorso. Ringrazio tutti quelli che hanno collaborato per la buona riuscita sia del concorso che della serata di stasera, quindi tutta la segreteria organizzativa a partire da Alessandra Checchi, con le nostre consigliere Maria Franca Campus e Narcisa Moresu che hanno con il presidente del Consiglio Comunale e la giuria svolto tutto l'iter necessario per la proclamazione delle poesie vincitrici che verranno appunto lette e premiate oggi. Porto i saluti del sindaco Pasquale Lumino che per un piccolo problema di salute non può essere presente e ci teneva comunque a mandare a tutti il suo saluto, in modo particolare alla famiglia del poeta Pietro Moresu che vedo rappresentata stasera e che ringrazio chiaramente per la presenza. Ultimi ringraziamenti, li faccio in anticipo così poi non li devo fare alla fine, vanno al Coro Moves Noas che ha accolto l'invito di stasera, alla Prorocco che collabora sia durante tutto il percorso del premio di poesia e anche ai gruppi folk Città di Ossi e Santa Vittoria. Città di Ossi che sarà presente stasera rappresentato da due ragazze e il gruppo invece folk Santa Vittoria che non è potuto essere presente sempre a causa di problemi di salute. Adesso direi che è il caso di lasciare spazio al Coro Moves Noas che ci canterà 3 brani tratti dalle poesie di Pietro Moresu e non so, magari vorrà spiegarci meglio il maestro Puggioli di cosa si tratta e cosa ci racconteranno col canto. Buona serata a tutti. Poche parole, però doverose. Noi stasera canteremo 3 canzoni che sono state ispirate dalle poesie di Zio Pietro Moresu. La prima canzone che cantiamo è ispirata a una piccola poesia estremamente carina che si intitola Saino e Subadone. Io ho sempre pensato che il genio delle persone si vede sia nelle cose, quando una persona tratta dei grandi temi, la guerra, la morte, ma soprattutto per come queste persone particolari riescono a vedere gli effetti che tutti i giorni. Perché in effetti è semplice essere critici parlando di certi argomenti, ma di altri magari è più difficile. La poesia piccolina, per l'appunto, narra del padrone e del suo asino. I primi 4 versi della poesia descrivono un animale, è un animale di ottima razza, è un animale forte, docile, e quando gli si mette sopra una buona soma la porta fino a casa, magari con un bastone. E fin qui, sinceramente, non è tutta trovare. Ciò che a me personalmente ha convinto, io mi sto scegliendo questa poesia, è la seconda parte, perché nella seconda parte il poeta smette di pensare soltanto come una persona e apre la testa in 2, pensa un po' come il padrone e molto sorprendente secondo me un po' come l'asino. Tant'è che nella seconda parte della canzone ci sono 2 voci soliste, una il padrone che è Francesco Solina e l'altra il padrone che quando gli tocca allunga una bastonata all'asino per farlo camminare, probabilmente quel giorno è più sensibile del solito, guarda l'asino e lo guarda negli occhi. A me ha colpito molto questo, perché gli occhi dell'asino sono bellissimi, diciamo così, però io lo trovo bellissimo. Guarda l'asino negli occhi e mi pare quasi, dice il poeta, che l'asino lo guardi con un certo rimprovero. E il padrone legge negli occhi dell'asino questo messaggio: io porto sempre quello che tu mi metti sulle spalle e tu per ringraziarmi mi allunghi una bastone.
come. Sarebbe interessante vedere se facessero lo stesso con te. Io l'ho trovata francamente una poesia deliziosa, musicata e adesso cantare la lingua sarda privilegiando la lingua pura, evitiamo di usare una lingua imbastardita. Bisogna aprirsi alle lingue straniere, quindi anche agli altri dialetti. Bisogna insegnare la musica, la lingua sarda a scuola. Bisogna usare la musica la lingua sarda nei tribunali, la devono parlare gli avvocati, la devono usare i giudici quando scrivono i loro atti. I genitori devono educare i figli parlando la lingua sarda. Non bisogna, per tutto quello che sto dicendo è quello che dice la poesia, non bisogna vergognarsi di parlare in sardo, bisogna educare le generazioni in sardo. E così si muore. Mi dicevano di ricordare che questa canzone, secondo me, più la poesia, è stata premiata a Gabose. Ci fu un
ancora sono cose, credo ci fosse una novantina di poesie, e questa prese il primo premio. Venne riconosciuta, secondo me, la bellezza, la musicalità, anche l'estrema chiarezza dell'idea. Io non ho trovato, alle volte capita, una parola superflua. Il solista della canzone è Francesco Solinas. Mi piace ricordare che la canzone inizia con un piccolo assolo che non ho scritto io. Me lo suggerì il nostro buonanimo presidente, che ricordo qua, Vincenzo Pura. Disse: prima di iniziare questa canzone facciamo un piccolo vocalizzo come lo facevano lo zio, e quindi ricordiamoci anche di Vincenzo. Sartoso cantate, cantate, cantones de lo d'oro.
babbo, lui era capace, magari io no, pensiamo tutto il bene possibile, cioè i nostri figli li auguriamo tutto il bene possibile. Questa canzone è particolare nel senso che è accompagnata dalla chitarra. Amico e ammiratore del coro di musica, poi canta in maniera diversa, però almeno una io la volevo fare con la chitarra. La voce solista è di Francesco Solista. Thank you.
da vedere, belli da ascoltare, non so se belli da ascoltare si possa dire, però musicalmente io ho poche nozioni, ma è veramente un piacere ogni volta che vi ascoltiamo. Legare la poesia alla musica credo che favorisca un connubio meraviglioso e quindi grazie veramente per la vostra presenza e per la vostra disponibilità. Grazie. Con il Presidente del Consiglio Comunale che approfitterà dell'occasione per ringraziare la giuria. Io non l'ho fatto non perché non lo abbia sentito, ma perché preferisco che sia il Presidente a farlo a nome di tutta l'amministrazione comunale. Quindi vi lascio in buone mani. Buonasera a tutti, quindi mi seguito previene una poesia, un concorso di poesia in sarde. Uno si dimentica deve sbagliare consigliere. Nulla, da voi del suo coro che abbiamo sentito sto veramente commosso e posso narrare una cosa solo, questa poesia è una brava tieni del suo coro che hanno incantata, arrivi a sostato il coro e arrivi come una frizza e soccano. A me è mandato questo sentimento e penso che intendere la poesia sentimento muresi cantata come sono iniziato a cantare questa sera è una cosa bella. Nato tutto, un ringrazio della sua presenza, sono intabato un coso dei rossi. Come dite, dai Rosanna sono un concorso da diviso in due parti, una parte una rampa poesia a polo, poeta improvvisatore, se l'hanno fatta a superiore del Santo Pesaro, e poi è stata la parte, per te mio, poi è stata la parte dedicata a suo poeta Sartaudini, come si narra. Ringrazio sa giuria che ha sbagliato come la N e soprattutto il suo presidente, il poeta Mario Giovanni Piove, che è stato come sempre magnifico, possa riflessione, possa analisi, prodotto, possa interpretazione su questo. E ringrazio soprattutto il suo santo giurato, Domitilla Manno, Bonaria Mazzone, Giuseppe Tirocchi di Mapette e Orgeghi. Ringrazio molto per aver sbagliato come da è difficile dare giudizio, è difficile severare tra tanta poesia bella, adesso la poesia che merita su primi in mano e fare una graduatoria veramente, credimi, è una cosa mera difficile. Questa sensazione più umana e che non nessuno questa sensazione adesso sa, di un attimo. E quindi porre al parte tutto il suo giudizio è una cosa mera difficile. E quindi la giuria che la ringrazio per questo motivo, a Sabine è arrivata a narrare, a decidere premio, sa menzione e io lo ringrazio per tutto, Dio non mi la dia sentire per fare non ti faccio nessun giorno. Grazie, do la parola a Giovanni Fiore, Presidente Saggiunto.
l'appoggio sempre. Su presidenza, che è singolo. Buonasera a tutti, sono così bene da ora e a servire. Intanto che di andare in Magaperano, io quando lui, con difficoltà, a chi offra come personale da oggettivo, qualcuno soggettivo a lui, ma sempre da chi sono, che ha la cosa che non senti di deve essere a chi non sa applicare. Ma quando lui si muove le ossi, ha battuto a concluso questo libro. Questo è importante che un prodotto possa uno del suo paese è libertà, ti vedo convinto la buona terapeuta che è fatto di sua fortuna, del monocole, del frequentare e dell'ordine apprendere e sfruttare sa sapienza e sa poesia sua. E Antonio Andrea Luca non ha bisogno di essere il suo umano dello presentare, appartiene ai cosiddetti classici del fine Ortighetto, sono militari di Ortighetto, prima militare del suo movimento, che hanno e Antonio Andrea Luca, il sommando avuti uno dei sommandi. Babumeu, l'appassionato del suo poeta De Gara, ottavose Antonio Andrea Luca, di fiera di festa, se non era sempre a parte. Per quanto riguarda la sorpresa in sé, di vita che sa poesia per non è un presidente, va sempre difficoltà a piccare, indumare in una di vite in America. Se viene a qualcuno via, non vuole fare tutto. Se viene a America sa piccare, sono piccoli è più difficile e pigliare più in piedi. E un canto che come define sul comune ha deciso di unire la tua sezione, abbiamo una sezione prima e la sezione che arriva. Forse su Asimilano cai proprio al mondo che sono premiato di un canto su poetas che scrivono poesia straordinaria sul rima e poesia straordinaria che non rima. Che è sbagliato a Napoli che sa poesia animata come mai poesia, ma è altrettanto sbagliato a Napoli che sa poesia che non rima, non è poesia, solo la poesia finza a subire il 1986, quando è nato su breve di Uttieri, ha creato sa giraota e sul nascere poeta Mannoso che è il reale lo santo sacromonte di Teseo, insomma, hanno letto questa poesia insieme. Quando si poeta non solo è nato, sempre fatto, sa? Poi di fria come non te vede, e il giurismo, sa poesia che gli nasce dall'anima, alla giù di essi e il suo via in sanima, è sempre poesia e poesia. Ma ora
mi permette pure a fare dato il suo presidente. Questa chiesa che mi venne da Conca, Deo, da una 60 di anni ancora, a conoscere una paesana oltre, che fu poetessa, e poetessa Isabù, Adele Alba Maras, la conosco che ripeto 60 anni ancora, e noi si sono giovani, tanto, tanto, gli girai si turno, che sono tutti non so, questa forza, come si narra. Che gli siano solo per la sapienza e per l'unissia. E mi sono molto a chiacchiere sul computer. E Galli, improvviso, ha invece adattato il necrologio, e a lui, che morta nella successa di sotto De Maggi, di un cargo, e però sacrifica, tumulata e sarebbe sua, in Ussi. E questo mi pare che sia un Vangelo, questo contesto, aveva una sabbia che era esile, guidionale italiano, esile come il mistero dello sfodelo in fiore, ma fu una femmina che aveva sapienza e poesia e la famiglia dunque sta fuori. Una in suoi ultimi anni a concurso a suoi cursi di usi, normalmente come canto, però ammetto una delle immagini belle e straordinarie che Bahia di San Lucia da mandare. E la Bahia disse che vivi da anno fuori dai salita e dai soderna sua, che lui ha sempre in odio, in coro, in s'anima, sa bellezza, sa forza, de sa rocca, sa bianca, sa che incoronano tutta sa lussolza e Isaida de ossi. La presentaia questa rocca solamente è gigante che non ruole mai, come che ne ferano a difendere e a imparare sa gente sua. Fu una femmina di petto savia e una poetessa. Sono poco verso sul 30 che mi verso appena, che non gioco, all'abito su mezzo premio il suo concorso di utili che è citato su primo e che su Gianni di Otto, quando fu in Minoradei, non sapevo cucinare e su Gianni di Otto sono stato il primo e rimango il migliore, ma non sapevo cucinare. E i suoi premi di utili, di sicuro, è tra il premio più importante ora di Sardegna. E del dai più di 60 anni. E dia Adele, Alba, alleato sul premio su 71, ma s'ammetto che in questo periodo e sentia le vie supreme di utili, poi nella chilometra compreso suo e segni e suni proficuo se profittesimo del tutto quanto, suni tutto de ammirare. Però danno a entrare in sa rosa del suo primo 3 premiato, il suo premio di utili, primo e unico danno, non fu facile, e i culti tornarono in terraria della musica iattiana. Sa poesia si intitola Passiamo a Saperana, passiamo all'altra lingua. È una preghiera, non sa preghiera si deve passare su dentro di una bigotta, sa preghiera di una accoscienza di sa figlia,
accettare e lì trattare e rappresentare il quasi poeticamente. Issa di sicuro, come tetturosa, già più savesaria, dai mani si da qualcosa, che non mi saccaia da questa idea religiosa. E dunque, sul babbo lo tutto e si danno sul barro a pari, non faremo mai, che ha effetti nada, a nare, sante un commente ama sapere stessi, a pagare soddetto di Dio o a Dio. E siccome un Dio non si fa il debito dei nati, che non ha bisogno, tanto sul debito dei valori, dei ideali astri. E issa fortunata, ma si rende conto lui, isso la garantia sumane delle obbedie, dacci oggi il nostro pane quotidiano. Però si pregunta che noi fiala si i saluto aia fatto altrettanto pagare il soddetto comista e ripeto soddetto Dio lo sudinare né de oriarios né de ateropredios e né de imani. Ma legge Sant'Esia quando andammo sul cielo nero e massacrare passamo a Satterana. Ora assumano Samani e fare di lusso passare non sia lungo e che non sia atteso Satterana. Passamo a Satterana e a intendere il dolore prodotto lusso che a lasciare di nove e ma a girare in seguito e tornare a bailare forse una volta solamente sul campo amato e guidino. Passando a Satterana e a battendere il timore, mega dimore, si acqua a lasciare senza pagare qualche debito a soffrare il mio, acqua a timire, si due, su pane di ogni die, non ha snegato e Dio soddetto il mio, non appare pagato. Canto ad avere su cielo nero, ma sannare, passamo a Satterana, pormi assumare un tuo mano e di noce oscuroso fagli leggere su il fuoco. Una parabola nobilissima e alta e cantonare a soffrare il mio, certamente non quería nada soffrare il suo latte, quería nada soffrare di sua umanità tolta cada uno dei suoi fatti. Grazie. Passando a questa premiazione, come sempre, come sono passati
passato dai San Menzione di onore, la menzione sono state descritte a Gai non in ordine di importanza, in ordine di ma in modo casuale, quindi devo la Chiesa presentare come la San Zicrita, da Isabima a Sushima e Chianarre, Sushima non è Sabima e Sabima non è Sushima, e Gai, in ordine sparso. Quindi la prima menzione che la giuria ha dedicato a Occano è a Angelica Piras o sa poesia a Capodanno. Angelica Piras pare fino in destra, ma qualcuno dirà che deve leggere, se sarebbe giurato. Io non me la sento, avete noi se proprio savate dovuto leggere una lande, quindi non l'ha chiesto a finale. Non mi dica mai di questa poesia. Ancora ci pianta avvisi su schermini, a caro umano, che in questa terra in moli inflessida de spinas e de vuelus frius, torna e Sirius iarus in zillus campus, travallaus cum mano de sacrificius, e giumpau del vento drucci, profumaro de aggiuno. A caro umano, sisa poesia giusta di amori e pace, arrendano i mestieri de luci, pod ognuno deloso, e passenti della briga si comprasse un anno mesa natura, intissi suggetti de sentidos azzurros. A cavolo umano, si poteva tornare a Roa e tornare a fare un presente molti non siano, poeta bellezza sia in questo mondo troppo vantaggevole. Credo che il dono si fa cacchiuno e sapane cagliari, insomma, ma di inteso, l'inteso, forse qualche cosa, no, non fidi per calare, però, insomma, più da cagliare, grazie. Grazie a Domenica Manno o a leggere una poesia difficile da leggere in canto, un rimbalzo, una variante che questa seconda canzone del Mori di Mutare è dedicata a Marinella Sestu o la poesia Angelo de Oini. Marinella non che ci mattessi, ma è vero, io non la conosco. Ah no, è quello lì, è capito dopo. Prego. Angelo de Oini. A conchiaras ventanebra lucenti de selicottero caste surano lascio de verdas conserva affrato il grobancio alla canao un sacaracotta de usori che abbrucia di labras e pensamentos pari di un ritratto delicato quasi e s'avvisa impostata e i scarzoni scrazzati sempre impressi Susetti non capuata le giovonetta Bregungia e cadena de un mondo de mudesa e spiritus fundados. In custa terra sperdia, amica seise, e finzas mamma, pois pipietus, che a pezzus stusi ghettan, tremidremi, l'esprama e finimento, canto suggetti
tuas, provaminare sede di moria, is arrugas de famini e genti mala, a undi manco a quais godili, in lagrimas de consolo, candoso l'amore e non perdona. Un'ugras di luci, sidi a tesseri, angelo de ogni, podotto sospillo malassortaus, saruppio luce, che a tui donan partilos, cum cavidos de risus, e in prassi de gozai. Penso che Domitilla se fai interne dell'anno poeta se ti manca nel casero, capite? Non l'ha avvisato che manca da sud-est che aveva la menzione d'onore di Anno Caude dei Neoneti, possa poesia lo stesso amore, non sa nato chi non può bene per motivo familiare, quindi Domitilla. Io dopo Brus de amore, cattigarían semidas de pranto in un mundo umano, incaminato, quintada al escuro, deserdana putrele, desanneo. Chi vinsas amigas esperosas, sas que alenarían findo a refudadas, solas senza niune, pur dissolentes de sa vera sola. Campalo aiam finas a cussora, affranziadas a su bolgoro, una al lado de sappera, meskinas, intragnas con intragna, umbra con umbra, lovada, sempre una lentuono, issa s'amparaiam tra pari, forte valentismo, che mamma e fizza, che sorre non sorre, ambas in orfania, rogando vinceradas, parian allattada da esa luna. Ma sa prima fizzera, isa segunda sana, fina sa cussadia sfortunosa, sosoios estudado de Lugia, vidia con sosoio de Francisca. E miraían cosa olvidar mai, su gozo, sus espantos, san peleas, e obvios anutiles fins hermanos, que entendían sa trémula malésica, su nánigo extremoso de sa amiga, sa reppa esfiliada, la quería sanare, li daía distritas coriales, lo que sospire subra e su male, frutte bene rischiada, casa amistade, interesse amore. Grazie a Domitilla per questa interpretazione della poesia di Anno Caude. Sa guarda menzione d'amore e portetta beccio. Questa poesia è il denominatore pronunciato. Il tappeggio, io non la conosco, non mi pare che non ci sia, però bisogna vedere no. Dove dico, una bella poesia che legge Nominatore brano sardo, il labirinto svevera e diluto, o salva e so spesso s'appoglia, la sodratta de suore e de fatigas, sacrificios che ogni die intrego a sa vida, come te vattei, giagiu, pago, e a te lo somina de sente mia, in si scuressa mina, colpo il devicco si introna e su tutto de saragella mia. In su vaglio e su monte, so ancora che piovere una erba raminata, in su pizzo carazzardo e fumatico, senzito sopra una rocca, antichendo un buzzo e ricatto, misero e fritto, in
pazzia di una lantia, muri, chi m'abbrazza, mi illumina, mi imboglia nel spera. Deo, s'ultimo minadore e ranusardo. La poesia ha fondamentale questo trivaglio faticoso nella stessa maniera ed questo trivaglio sul terreno non ha bisogno di una rosa. E come ha sentito, sono poetas andano a scavare, a forrociare in tutte le direzioni, fai le vaghe, fai le guerre, fai le studenti, fai appunto del sottivaglio e lo raccontano in modo particolare, con un sentimento che diffonde nella rama da sostegno. Stata la menzione d'onore che andiamo a presentare Como, è una poesia gaduresa di Angelo Conti di Rossi Tortugno. Eccolo qua. Rose d'autunno, con la stagione si presentano, curaccia di carottini e ghiaccia di frito, contrari al vento che li tormenta, ma non li tocca. E così, ancora una volta, essi fiori vari colori, ad un tempo che si avviene, a una vita lontana. Accocca una pensata alla mente sagrada, bastaria solamente sbaglirsi di pensieri, senza timore, ma cari arrischenti contra forbici cutaglioni che per convenienza buttano a noi, falsendo il destino, abbiamo quignetti a conoscere il cammino, e il cammino un migliore, che piena amore e mente, pieni di diversa genia, e galosaria per tutti l'usura riscuciata, portatore di una bella giornata, piena di rose d'autunno e di liquore. Grazie anche a voi, grazie a voi. Su Gadurese c'è veramente una musica sulla intendere che avete insomma che è una bellezza. Hanno inteso su Gadurese, su Sani Galeso. Poesia, cantones che hanno solo suonato, cantato, capite? Allo intendere bailare e allo intendere come cantare, cantare. Passiamo a l'ultima menzione d'onore, questa volta una poesia in prima, del Lumini Mela, terra, selvaggia e aretica. Non che sono di Mela, quindi piace in Mela è una poesia che si battessi un'ottava sa che rimana una cosacra e si ligano una cosacra, invece una poesia mera impegnativa digna di essere porta in musica cantata,
terra sbrigna, passo nel tempo di me anni, senza aver pretesi da domani, mi campo il lutto seno a mesavigna, ma il rubio lo mangiano, orto e vigna, per impagliare tutti gli affanni, e prega a Dio con anima e cuore, dammi la sanità e l'uso aggiunto. Sono di te Sardegna abitadore, li meraviglio in onga agli culto. Per te se no agli un cantidai, da tresori di prata e di oro. Lagami che pigioni, ribaltai, campanni sempre con me del coro. E un ammirati non mi strappo mai, bella e aretta, se non è tesoro. Cantarò leggo lo splendore, travagli e monti cerco perduto. Sono di te Sardegna abitadore, i meravigli in oca aglio il culto. L'umari si t'abbraccia di e notti, la venditi le scoglie, le renili, i rondinelli attoppano i fiotti, a cantarti le mucchi a mangianili, rocchi e montagne dall'usuri cotti, valli rurali e punta campanili, che l'anivati con impegno e sudore lavati imprenta nell'involuto. Sono di te Sardegna abitadore, di meravigli no cantare il culto. Tanto m'arredo, nell'azza dei domari, mi pallido da vece tutti i patimenti, e mi sono contento del tanto fare, senza che lo sole mi consenti. Tra le montagne toni secolari, luna e sole passano i rasenti, e tramonto mi godi e prima albori dalla primella appena canuto. Sono di te Sardegna abitadore, di meravigli in oca agli culto. Disigio a volti d'ali d'un pigioni, paraggiammi in bulevoli montagne, l'impegno per messo la passione, vide che campa con pochi guadagni, e un dì non passa gravi e né passoni, li venti era sfidato più di tanti. M'era dichiarato di profumi e fiori in ogni loro strano e sconosciuto. Solo di te Sardegna abitadori, li meravigli non aglio di culto. Ma di non fare altri disigi mi rassegno, passetti una di calda e una di fredda. Un atto aglio del manto pa impegno d'abitare in oca che tanto se bella. Mi pare un re usato in un sorregno, quando lo prima albori ne mi scenda, e dentro si m'avvampano calori, torrà finza da molto era voluto. Solo di te Sardegna abitadore, di meravigli no aglio di culto. Con quest'inno alla nostra terra, la Sardegna, abbiamo finito le menzioni dell'onore. Abbiamo finito per Sant'Erora, bisogna dimenticare quella che sa, Passamos a sottolineare, e cominciamo naturalmente, come si comincia sempre, dai sottestos, per arrivare al secondo, per arrivare al primo. Penso di aver ido Salessa classificata, che è una poetessa mezza brava e una poetessa righiera. Sono passato non che Fudi e a Collegio Deo la poesia, la traduzione in italiano, di metà bella e la poesia è bella in italiano. La mia poesia è bella in italiano, è bella in salicarese, è bella in sardo, è bella a secolo. E quindi su questo premio e il secco la vincono Anna Cinzia Paolucci, ossia la poesia Lo cervo y los silencios. Prego, Anna Cinzia Paolucci.
Lucerno y lucidensis. Oltre las victorias de la mente, agras, alts e indefesos, s'attigli in debrao dins la gras del sei. Lucerno corrigiura damunte las peutas de las suas forze. L'urucumit de felicitat. Un veglia lavora della mano, appoggiata all'ombra della luna, gita l'ancora rinta un sorriso. Oltre las victorias de la mente, s'anima los segretti de las cosas, y quando foscama schiglia davanti la noisa della vira, Deus l'ansia convinto, perché gli ha regalato un sorriso, mentre Lucerno ama la venera, mengia fuglia de flor de lis. Gracias. Il cervo e i silenzi. Oltre le feritoie della mente, alberi, alti e indifesi, si tingono di blu nell'abbraccio del cielo. Il cervo corre libero sulla scia delle proprie paure, il muso umido di felicità. Un vecchio sulla riva del mare, appoggiato all'ombra della luna, getta l'ancora in un sorriso. Oltre le feritoie della notte si animano i segreti delle cose, e quando il buio scivola sulla nudità della vita, vedi l'anziano commosso perché gli hai regalato un sorriso, mentre il cervo ansimante bruca foglie di fiordaliso. Grazie. La poesia va lamentato in un quadro, invece un indicatore, invece un animale, un ambiente sereno, fa che vive proprio, fare da un quadro dipinto in soppresso. La mia è la sensazione bella bella, capite? La poesia è quello raccontare e illustrare a chi non la vuole vivere questa cosa bella che bisogna indurre a noi. Passiamo sul terzo premio e secolo che pare a Natizia Paolucci ed è stato indito dai Giovanni Liga, Ucraina e Acustis questa poesia. E questa poesia fa appunto di questa cosa questa guerra in Ucraina. E adesso pensiero che ognuno di noi ha di fronte a questa guerra. Giovanni Liga, il titolo del passato, stasera non potrebbe capire adatto al problema familiare, e mandando salutare il suo Rossello, sua Giulia e tutti lo ringraziano. La legge, come sempre, tutti la mano. Ucraina e Acustis sul cambiero linguaggio che sarà inviata a suppeggio d'uomo, l'uau, sovercando un flore di spera, un flore intricus ciencias sobradas e un dentro fluir de manos. No se intende los boques, de vicino al contento giocante, sui ojos inocencia, e si trono si intende di sconforto, istramante sa luca e sa ragione. Esta tunchio stanotte, che non resissi da che partorire sul piglio e s'impudile, e Deo, a suppeggio e vumo lubau, insubato e gusti scuro, tornare su occhi un arresto e me ledo e covardo un attrivo a tocchettare Zaiana e Sanima che sul dolore
in cerca e un vrore di speranza, un vrore per la poter plantare il sole e sospirare grassa. Ase ballavo Ianna, tutto i 9 esti si canna loro meo, contende se respiro lentore usi sia, pizzi si intende il mondo, sui suburbi non è sarestia. Un applauso umano a Domitiva che dalla leggido in maniera sublime, come bisogna dare l'infanzia, la poesia. Mi ma Tripa tocca dare sa Gianna Sana, sa così è voluto, sa tripire a toccare, sa Sana, sa Gianna del suo cuore, sa. Passiamo sulla Susino Dureni, ed è una poesia gallese, scritta dai Giovanni Francisco Garruccio in sardo, Gianfranco Garruccio in italiano, ed è intitolata Sopperare. Grazie alla giuria, tutti vuole leggere questa. La vuoi leggere? Grazie per questo riconoscimento. Venire a Ossi è sempre un onore, tra l'altro, tra grandi poeti come quelli che avete presentato fino adesso e anche a quello che verrà. So parole educate, mi si ammanda a te, capace di illuminare ancora più la vita, accarezziando pratica e fa brillare i cieli di nevi alla scala, come l'intrinata d'ombra fatta, fala e massopedia, eppure a volte la notte chi ci sta la domanda e non la gatta. So parole educate, mi si abbanda a combattere, aveva più risi e trovare più carino, in città un paradiso, che io sono che esisti, e in chi s'avvizia nei nammi come fronte dal tuyo, in conto cannata le passioni e la mente. So parole educate, la Giuseppe della mente, come un sogno campara di denti e incontrati, un destino che corre, che sia un cammino che non sempre sa chiaro, fatto dazi, balconi e disenti ingrati. Sono parole educate che risalgono dei vanti forti e più lumegori e l'amparo così la giornata che sono i momenti importanti non che verranno davanti. Siamo arrivati alla nave chiesa di Torre e quindi andiamo a intendere da Vesua, da San Gavino Pasca, non era non torna vincitore di le poesie adesso la Milizza e fino del secondo Meosi, titolato a Terminese. Complimenti San Gavino. Un saluto cordiale a tutti. Vincere un primo premio è sempre un piacere magno, ma essere primo davanti a poeta, una poesia per scusuto davanti a poeta
specialmente Gianfranco Carluccio, Giovanni Viga e Cesare Paolucci, a me mi fece un onore. Ora grazie alla statuia per i suoi conoscimenti e ringrazio che sia stato giorno ma mi hanno costruito. Grazie. Se voi ci ha sentito un'ora, un'era un'ottobre, è il cielo, sarà l'ora stadiale, si vede in sagiuras, che si gloriano in domus e campuras, dove sono sasoras, ultima desavia infinita, ed esupiria pregone in suolo, interrompare. Sono una terragiana che si serra, può classare fuori sul disizio di una calavera e vagatura. Una fine frescura si lesa in sera, e muta e sagarrera, ante lo stempo sprena e s'arrostia, che urria cubri, discorsi, d'alzamento staculados, y tenemos fadados, dando su humildad de relucía y mirada de espera, cuando si cosaría los espiga madura, bruna y colore oro, sigado de huera y motor. Volevo dare da parte di tutta l'amministrazione comunale un piccolo pensiero ai giurati per ringraziarli. Chiamo il presidente Filippo Careggiu. Chiaramente spero lo condividerete perché la musica e la poesia sono momenti veramente di convivialità e il vino accompagna benissimo questi momenti. Grazie. Questo invece è un piccolo pensiero per il gruppo Folli Città di Ossi, per Piera e Pina che ci hanno accompagnato
per l'importanza, anche se oggi non è presente, ringrazio anche Sebastiano Secchi che ci aiuta come segreteria organizzativa, quindi oggi non è potuto essere qui perché ha numerosi impegni con l'UMPI, la Polisportivo Ossese, quindi è sempre abbastanza impegnato, però ci tenevo a ringraziarlo. Invito tutti a non scappare perché c'è un piccolo momento conviviale da condividere insieme e vi lascio